5 stelle vedrai, ci vediamo tutti insieme al Polbar Il disco che sentite la volta e canto, tanto per dirlo un'altra volta Siccome non l'abbiamo detto neanche E' quella che fai, le canzoni di ieri, scritta sempre da Mariano Menis, prego Le canzoni di ieri vanno via nel tempo E fanno strani percorsi del sentimento E si fermano in me, si raccontano per me E mi scaldano il cuore nelle sere fredde Le canzoni di ieri parcheggiano nella mente E si chiudono in me, si raccontano per me Sono senza tempo, sono semplici storie lontane, serene Io le ricordo così Caldo sole d'estate, i stanchi jukebox nelle spiagge affollate Il mito è Teddy Boys, vissuti playboy alla conquista di nuove avventure La sera canto da solo un lento americano, un mare di luna ormai si è perso lontano E ascolto e riascolto la musica che non va più via E le canzoni di ieri E le canzoni del cuore Quando imparerai le parole sarà troppo tardi E le canzoni di ieri Che non vanno via Ma c'è un'altra cosa che non va via Che cosa Eh lo sa Giuseppe che cosa non va via Allora Che c'è non è che vi siete organizzati insieme Ma perché le donne vanno via Nel silenzio, nel silenzio la notte Perché io a furia di sentire questo disco Ti sei un po' dessantizzato Mi sono un po' dessantizzato Perché così fa questo effetto Perché Calma perché Le donne vanno via Se l'ascolti Ma vedrai è facile Adesso mi avvicino a uno del pubblico Perché dessantizzarsi è facilissimo Ciao fratello Come ti chiami? Perché Mi stai rovinando È facile Come ti chiami? Perché L'hai visto? Perché Prova a dire Le donne Le donne Vanno via Vanno via È facilissimo Prova a dirlo Aspetta Mi stai rovinando la cazzone Anche tu Come ti chiami? Perché L'hai visto? È molto più carina Le donne Vanno via Le donne Vanno via Scusa Allora Giuseppe Allora Scusa Scusa Mariano Allora Ti è suo testante Allora Seguimi Visto che tu ti permetti Di rovinare le canzoni Che con tanto spirito e tanto amore Ha scritto Mariano Menis Che ora mi canto io Adesso per dispetto Ti do la chitarra in mano E fai un Giuseppe Masia serio Che canta Ormai non posso Canterò con questa voce No dai Con la tua voce Con la mia voce Cioè io c'ho la voce così Sì Senti che Ma perché Ma perché Le donne vanno via Le donne vanno via Ma tante canzoni Prendi questa Caro amico Ti scrivo Così mi distraggo un po' E siccome sei molto lontano Le donne vanno via Seconda stella a destra Questo è il camino Ma le donne Le donne vanno via C'è anche una canzone per bambini Molto bella La peppina Fa il caffè Ma le donne vanno via Scusa io sono Aspetta mi sta scullando il telefono Chi è? Aspetta Che è? Mi squilla il cellulare Che z E' bene Che ti squilla a quest'ora Ma stiamo in diretta Oh ciao mamma Come stai? Tua mamma Saluta Sì mia mamma Ciao mamma Com'è? No io sto bene Io sono qua Al pol bar Ieri sono uscito Sì con pol del santi Purtroppo C'è stato un piccolo problema Cioè Eravamo seduti al bar Tranquilli Manca una donna Le donne vanno via Portano una sfiga Cazzo allucinante Dici queste cose Era uno scherzo Era lo scherzo E poi ho mica canto così Scusa No Era lo scherzo Non è questione Che poi se ne vanno tutte da Mariano Le donne Mariano ti dà una mano Due mani Domani Hai la stessa voce di Paul Sei più bello ma hai la stessa voce di Paul Beh sì sì Grazie Cinque stelle Vedrai Ci vediamo tutti insieme Al pol bar Grazie